L'autunno porta con sé non solo i colori e i tramonti di fine estate, ma anche quella pioggerellina che rinfresca la giornata e ci dà voglia di una cioccolata calda. Ciao ragazzi, io sono Wendy e oggi vi propongo di accompagnarmi in questa mattinata mentre faccio una pulizia rinfrescante. Anche se piove, apriamo sempre le finestre e facciamo prendere aria a tutta la casa. I letti si sono rinfrescati e ora non resta che rifarli per rendere le camere belle e ordinate. Mi piace questa sensazione di pulizia e freschezza. Non c'è niente di meglio che cominciare una giornata con una buona colazione. Guardare dalle finestre la giornata che decolla e, come prima faccenda domestica, rifare il letto. Penso che, anche se non si può fare più niente perché si va di fretta, rifare il letto e dare un po' di aria sono piccoli gesti che ci aiutano a iniziare con calma e a mettere in ordine la nostra mente. Questi gesti, semplici ma importanti, sono come una sveglia per il cervello, che si prepara a affrontare una nuova giornata con più energia e serenità. È il modo giusto per partire con il piede giusto, sentendoci già un po' più in controllo e pronti a tutto quello che ci aspetta. Chiuderò le finestre, così non prendiamo freddo. Si erano lavate le fodere dei cuscini e anche questo cuscinetto a forma di nuvola che utilizza tanto mia figlia. Rimetto tutto velocemente al suo posto. Poi, senza perdere tempo, mi preparo ad andare a svuotare la lavastoviglie, così posso continuare con le faccende di casa. C'è una regola dei 10 minuti. È un trucco per mantenere la casa pulita e organizzata senza impazzire. L'idea è di dedicare solo 10 minuti al giorno a piccole attività di pulizia, come rifare il letto, lavare i piatti o spazzare il pavimento. Impostate un timer e lavorate sull'attività scelta fino a quando non ne scade. È facile, no? Così non vi sentirete sopraffatte dalle faccende domestiche e la casa sarà sempre un po' più ordinata. Provate e vedrete che differenza può fare anche solo un breve momento di attenzione quotidiana. Personalmente, ho scoperto che questa semplice abitudine mi aiuta a non accumulare disordine e a sentirmi più tranquilla, anche se non metto un timer, perché non lascio tutto all'ultimo minuto. Inoltre, dedicare pochi minuti ogni giorno rende tutto meno noioso e più gestibile. E alla fine della settimana il risultato si vede e si sente. Con questo detergente al profumo di orchidee e neroli
Vado a pulire ogni schizzo, ditate e sporco dalle ante qui in cucina. So che non è un'attività che si fa in 10 minuti, ma preferisco prendermi il mio tempo. Così posso essere sicura di aver pulito bene e, nel frattempo, godermi anche un momento di cura e di relax. Ogni tanto mi fermo un attimo, sciacquo il panno e poi riprendo a passarlo sulle superfici, lasciando tutto pulito e anche profumato, come piace a me. Questa piccola routine è un modo per rendere la casa più accogliente, anche se richiede un po' di pazienza e tempo. Comincio a pensare, mentre faccio questa pulizia, all'importanza di mantenere pulito e organizzato questo spazio. La cucina è l'anima della casa e se è in ordine, tutto il resto sembra funzionare meglio. Anche se non sono quella che cucina di più in casa, mi sento più tranquilla quando mio marito cucina e mi dice che si sente a suo agio. È una cosa semplice, ma fa tanta differenza. Sapere che tutto è al suo posto, che non c'è confusione e che si possono preparare i pasti senza stress. Per questo cerco di prendermi cura di questo ambiente regolarmente, perché un ambiente pulito e ordinato aiuta a vivere con più serenità e rende tutto più facile. Mi chiedo con quanta regolarità fate delle pulizie di questo genere in casa. Ad esempio, l'altro giorno ho dedicato un po' di tempo a pulire l'armadio di mia figlia. È stato utile perché così abbiamo fatto spazio e tutto era più in ordine. Ma devo dire che spesso mi manca la costanza per fare queste pulizie regolarmente. Trovo che siano un po' impegnative, ma alla fine mi sento sempre meglio quando riesco a mantenerle in ordine. Cambio l'acqua e continuo un pochino con il muro di fronte e la porta. Adesso un po' di arietta e alla pulizia del pavimento si incarica il robot.
Diciamo che mi sono emozionata e che il profumo di questo detergente mi piace moltissimo. Quasi sempre succede così. Mi dico che pulirò solamente un angolo della casa, ma alla fine continuo. Questa volta, come potete vedere, sono qui in salotto, iniziando dalle sedie e dal tavolo da pranzo. Lo sporco si vede subito appena entri in casa, quindi spolvererò passando con questo detergente e con lo spolverino in microfibra per togliere lo sporco più grosso in altre zone. Spero che questo momento ve lo godiate come sto facendo io, anche se non faccio niente di speciale, solo spolverando il salotto di casa mia. Volevo condividere con voi questa semplicità perché a volte sono proprio le cose più semplici a darci un po' di pace e tranquillità. Mi piace pensare che, anche se la mia casa è molto semplice, possa trasmettervi un senso di calore e serenità, come se foste qui con me. Ascoltando la musica e guardando le immagini, spero di riuscire a farvi compagnia, anche solo per un attimo, e regalarvi un momento di relax nella vostra giornata. È importante trovare questi piccoli spazi di calma, perché ci aiutano a ricaricare le energie e a sentirci un po' più vicini.
Anche qui mi affiderò al robottino per la pulizia del pavimento. E devo dire che da quando l'ho ricevuto in collaborazione con l'azienda Oltenic non ho lasciato un giorno senza usarlo. Mi piace perché può fare sia una spazzata veloce che una pulizia più approfondita con acqua. E in questo ultimo caso utilizzo sempre un detersivo adatto per robot, che lascia il pavimento profumato e più pulito. È davvero molto comodo perché si risparmia tempo e fatica. Dopo aver spolverato anche qui in bagno, farò una pulizia non approfondita dei sanitari. Per il vetro della doccia userò lo spray Viacal, che è molto efficace per eliminare le macchie di calcare e aiutare a mantenere pulito più a lungo. In questo modo riuscirò a controllare le macchie senza dover fare una pulizia troppo impegnativa ogni volta. Panno asciutto o molto bene strizzato. In questo caso lo sto utilizzando asciutto. Per il lavandino utilizzo questo igienizzante della Smart. E per il WC sto usando WC Net con protezione anticalcare. Sarà una pulizia veloce mentre il robot finisce di pulire i pavimenti in sala. Quando faccio questo genere di pulizie, utilizzo le salviettine umide per igienizzare e pulire velocemente il WC e anche il bidet. Si possono usare su molte superfici della casa, come i piani di lavoro, i manici delle porte e i ripiani, ma io li preferisco soprattutto in bagno, perché sono molto pratiche.
Avendo una Conad sotto casa, molte volte facciamo delle piccole spese. Prendiamo del pane fresco, del latte e altri alimenti di base. Di solito ci concentriamo sulle cose per le colazioni e le merende, come yogurt, biscotti o frutta, così possiamo iniziare bene la giornata e avere qualcosa di gustoso anche durante il pomeriggio. Oggi per fare un pranzetto veloce ho deciso di usare 2 buste di risotto ai funghi. Non essendoci mio marito, che è quello che prepara i risotti più buoni e veri, mi sono adattata con queste buste, che sono davvero facili e rapide da preparare. Basta seguire le istruzioni sulla confezione. Ho messo un po' di parmigiano per renderlo più gustoso. È una soluzione comoda quando si ha poco tempo e così possiamo comunque mangiare qualcosa di caldo e saporito senza complicazioni. E così è passata anche questa giornata. Anche se fuori piove, continuo a godermi il mio pomeriggio con un bel caffè. Sono davvero felice di aver condiviso questa giornata con voi. Vi ringrazio e ci vediamo nel prossimo vlog di Wendy. Ciao!